La luce nella Domus Aurea è un elemento quasi identitario. Si chiama aurea proprio perché la luce d'oro di Roma penetrava all'interno degli spazi della Domus neroniana in una maniera del tutto incredibile per allora. Riapre finalmente la Domus Aurea con un nuovo percorso ampliato, arricchito da una serie di decorazioni scultoree, quindi capitelli e statue rinvenuti nei depositi e ricollocati lungo il percorso, ma anche con una nuova illuminazione che simula gli artifici degli architetti neroniani che catturarono la luce del giorno e la riproposero nei vari ambienti. Noi non potevamo non considerare questo elemento fondamentale così identitario all'interno di un monumento di una tale importanza e soprattutto non potevamo non considerarlo in considerazione del fatto che invece oggi il monumento è un monumento ipogeo. Con questa nuova illuminazione abbiamo cercato di operare in due direzioni. Da una parte quella di garantire, di muoverci in direzione della tutela del monumento e dall'altra quella di dare al visitatore della Domus la sensazione e l'emozione dell'esperienza della luce che rientra in maniera naturale all'interno degli ambienti. Quindi una simulazione della luce naturale a contrasto con la luce delle torce che la sera ovviamente doveva inondare questi ambienti. Sappiamo che la presenza della forte umidità all'interno della Domus e la presenza di illuminazione artificiale può dare problemi di attacchi biologici, di formazione di muffe, di elementi che creavano un degrado sul monumento stesso. L'intero progetto si basa su una serie di sensori che sono distribuiti lungo il percorso della Domus Aurea e che permettono, con l'avanzamento proprio dei visitatori stessi, di attivare automaticamente degli effetti di illuminazione. Alzare progressivamente il livello di illuminazione al passaggio del pubblico ci ha permesso anche di lavorare sulla tutela del bene, sul valore della conservazione del monumento stesso. Oltre a questo abbiamo inserito delle scene dinamiche all'interno del percorso che le guide possono semplicemente attivare durante la visita e durante l'illustrazione del monumento stesso per poter mostrare al pubblico gli effetti di illuminazione naturale che sono quelli, danno un'idea identitaria del monumento. Il rapporto con ERCO è stato un rapporto di collaborazione costante, abbiamo cercato di condividere il più possibile tutte le scelte, sia dal punto di vista del puntamento, sia dal punto di vista della settorializzazione degli ambienti della Domus, ed è stato un rapporto assolutamente prolifico che ha portato a un risultato, speriamo, di grande effetto.